13 al via, 300 metri alla chiusura delle ali. Parte con cautela Rainulf Star, il più giocato 2,15 €. Di galoppo Rino Jet. Dal largo dello schieramento Rosellina con all'interno Rory McBaba. I due affrontano apparecchiati la prima curva. Si vanno a delineare le posizioni, il galoppo di Rosalia. Renzo Di Bielle attaccato da Rory McBaba, si ritrae in seconda posizione Rosellina, molto bene, in terza Raymond, 15,7 il lancio. Renzo Di Bielle da strada a Rory McBaba. Muove dalle retrovie Rebi Power, a buona andatura 31,8 il quarto iniziale, una meccanica piuttosto particolare. Riesce a scavalcare Rory Mac al completamento dei 600. Completati in 47,2, 15,5 l'ultima frazione. Il Daguerreopid al passaggio davanti alle tribune comanda a discreta andatura nei confronti di Rory Mac, Renzo Di Bielle, Rosellina, in quinta posizione Raymond. Giro di pista in 1,3,5, mette la testa di fuori Raymond, si prepara. Nel frattempo Rebi Power continua e completa il chilometro in 19,5. Si prepara anche Renzo Di Bielle. Renzo muove a largo, è parato da Rory McBaba. I due vanno sul leader Rebi Power, va di dentro Rosellina, galoppa Renzo. 400 al termine con Rebi Power attaccato da Rory McBaba, poi Rosellina che viene in terza ruota, o va in schiena a Rory Mac, va di dentro invece Raymond. Rory McBaba sembra prevalere su Rebi Power all'ingresso in retta d'arrivo. Battute conclusive, lo scatto di Rosellina in terza ruota, Rosellina va su Rory McBaba, il galoppo di Raymond, Rory Mac e Rosellina le prese fin sul traguardo, poi i due terminano perfettamente apparigliati. Media di 1,18,4 per chi vince, ma anche probabilmente per chi arriva secondo. Abbiamo bisogno di un'altra inquadratura per capirci qualcosa in più. Al terzo finisce Rebi Power. Sono in foto per il successo, lungo la corda Rory McBaba con Giorginio D'Alessandro. All'arco invece c'è Rosellina con Nicola Merola e sul traguardo probabilmente Rory McBaba riesce a conservare la posizione e quindi la vittoria. Rory McBaba 3,66 € per il vincente, Rosellina pagherebbe 14,46. Attendiamo comunque l'esito del giudice d'arrivo. Rory McBaba E nasce da Frischi BF Zucca di Casei.